l'ingenuità quando ci sarà più tempo per parlare e più voglia di ascoltare quando non si dovrà nascondere niente perché tutto si potrà vivere così alla luce del sole quando sarai consapevole delle scelte e non potrai più tornare indietro perché quelle scelte le hai fatte tu inconsapevolmente tu senza renderti conto tu quando non ci saranno più giudizi non ci saranno più paure non ci sarà più amore quando non ci sarà rimasto niente proprio allora proprio in quel momento ti scenderanno le lacrime a fiumi ripensando ripensandomi ripensandoci e rimarranno solo foto foto di momenti foto ormai che faranno male ma davvero tanto male e tu sarai lì a rimangiarti le parole a riprovare ancora ma non ci sarà niente tutto consumato dalla superficialità tutto consumato dalle bugie tutto consumato dall'ingenuità